Stai aumentato la paglia Finalmente l'idolo della mia fregolina, che mi racconti? Ti racconto che non ho molto tempo, andiamo subito al dunque Oggi è un giorno importante per la mia fregolina, sono disposto a fare qualsiasi cosa per lei Sì, e cosa volete da me? Voglio che canti per lei Ho già detto no a Don Calogero, io non mi presto a fare queste raffinate Sono un ragazzo serio e un cantante serio Nico, mi stai dando del capone Indeligente signore La mia fregolina è da un anno che aspetta di festeggiare sul compleanno Rinvia i tuoi impegni, devi cantare per lei Ma stai parlando serio? Sono disposto a fare qualsiasi cosa per lei Alla cifra che mi ha chiesto, mi metto sopra altri 500 euro E poi Nico, ti faccio un bel regalo L'ho vede questo prosciutto? C'è simbato, eh? Questo è succulento Un prosciutto Ma parli serio? Ma dove sono le candy camera? Ti stai vendendo in giro Ma che candy camera è candy camera Questo è un prosciutto vero È tutto per te San Gallardo Nico Stasera tu verrai con me Va bene, ho capito Facciamo il rispetto di Don Galogeno Che io vengo Canto la canzone preferita di tua figlia E poi scappo subito perché devo andare a lavorare Ho altri impegni, altrimenti Hai fatto una giusta e saggia scelta Grazie a tutti